Vai, 10, destra e sinistra piena, 40, sinistra 5 meno, lunga, 30, destra 4 meno, lunga, 70, ritarda poco, sinistra 5 meno, tieni, per destra 4 meno, corta, 4 meno, 30, ritarda poco, sinistra 3, ritarda poco, trash, 50, ritarda destra 4 più più, 50, ritarda, sinistra 3 meno, lunghina, scivola, 3 meno, scivola, 50, destra piena, lunga, per destra 3 più scivola, 3 più scivola, per ritarda poco, sinistra piena, in sinistra 4 meno, tieni, 4 meno, in destra 4 più, lunga, subito, sinistra piena, 20, sinistra piena, tieni, in ritarda destra 4 meno, lunga, inizio Moretto, chiude poco, tieni, subito, sinistra piena, 50, ritarda, sinistra 4 meno, tieni, per ritarda poco, destra 4 più, butta, 4 più, butta, 20, sinistra piena, in sinistra piena, tieni, subito, destra piena, lunga, Bucurei, chiude 5, tieni, subito, sinistra 5 più, lunga, tieni, 10, a rosso, destra 5, corta, 5, per sinistra piena, chiude poco, tieni, 20, ritarda bene, destra 5, tieni, tarda bene, 5, tieni, in sinistra piena, corta, subito, destra, destra e sinistra piena, corta, 80, alla casa bianca, sinistra piena, corta, 10, sinistra 4 meno, chiude, sudosso, lunga, 4 meno, chiude, sudosso, lunga, 60, stella sinistra, destra 3, corta, si poco, 3 corta, si poco, per la testa piena, tieni, in sinistra 2, sinistra 2, 40, tornante destro, sotto di 1, per tornante sinistro, 20, sinistra piena, lunga, a rail, chiude poco, tieni, in destra piena, corta, per a rail, destra 5 più, corta, 5 più, 30, sinistra 4 meno, tieni, subito, destra 2, subito, destra 2, 70, sinistra 3 meno, lunga, chiude poco, 3 meno, lunga, chiude poco, 20, destri, sinistra 3 più più, si poco, tieni, subito, destra piena, corta, 30, sinistri, destra piena, lunga, 80, sinistri, fina rail, destra 3 più, più corta, 3 più, più, corta, fina rail, 10, destra 3 più, corta, tieni, subito, guida bene, destra piena, lunga, lunga, fine alberi, chiude poco, tieni, 20, destra 5, corta, tieni, in sinistra 5 meno, stacca, per, destra 3 meno, su, dosso, vivio, 3 meno, 40, con dosso, destra piena, tieni, 10 a vista, destra piena, corta, 50, sinistra piena, corta, 30, con dosso, destra 3 più più, corta, tieni, 3 più più, corta, tieni, 10 a vista, destra 4 meno, corta, tieni, subito, sinistra piena, Carrosso, chiude 3 meno, tieni, chiude 3 meno, subito, destra 3 più, lunga, su, dosso, tieni, subito, sinistra 4 meno, si, apre piena, 20, ritarda poco, destra 4, lunga, chiude, tieni, subito, sinistra 5 meno, apre piena, per, destra 5 lunga, al vuoto, chiude 3 meno meno, tieni, al vuoto, chiude 3 meno meno, subito, sinistra piena, 10 su, dosso, sinistra 5 meno, apre, per, destra piena, lunga, al secondo rosso, chiude 4 più, corta, tieni, chiude 4 più, subito, sinistra 4 meno, corta, subito 4 meno, per, ritarda poco, destra, sinistra 5 più più, 10, sinistra, destra piena, su, dosso, per, fine alberi, destra 5 più, corta, corta, fine alberi, destra 5 più, corta, corta, 30, sinistra piena, tieni subito, destra 5 più corta carra a sinistra, subito destra 4 meno, lunga tieni, 4 meno subito, sinistra 4 destra piena, 30 ritarda poco, sinistra 4 più sì, 4 più, subito destra piena, in ritarda sinistra 4 sì, sinistra 4 sì 40, ritarda fino al paletto, destra C 5 più corta, 50, ritarda poco destra piena, lunga lunga subito, dosso dritto 30, sinistra 2 più su Guado, 2 più su Guado in sinistra più di sinistra 2 meno subito, inversione destra 70 ritarda fino al palo interno